rapporti da Villa San Giovanni a Messina e non la fuoriuscita. Sarebbe stata una cosa del genere. Comunque quello che volevo dire io è stato secondo me un'occasione mancata, un'occasione sprecata. Non so, volevo un po' avere il parere del professore al riguardo e come invece si dovrebbe agire per poter portare avanti le istanze giustissime di cui stiamo parlando qua. Grazie Alessandro. È stato assai consacrato. No, dottore, perdonami. Agronomo, tanto trovato. Io, da quello che ho capito, lo statuto d'autonomia, che è legge costituzionale, non viene attuato perché lo Stato italiano, i vari governi italiani che si sono succeduti, fino adesso impediscono l'attuazione degli articoli dello Statuto siciliano. Ma la mia domanda era questa qua. Noi diciamo che lo Statuto siciliano non viene applicato alla porta principale e dei politici siciliani che si dovrebbero rappresentare e lo chiedono. Ma a me, in quanto cittadino... Allora, che stanno facendo qua? Che è sta cosa? Qualsiasi sia... Statuto siciliano, opportunità dietro la crisi? Sì. Perché lo Stato Ha parlato il dottore Costa. Il pieno godimento della Carta Costituzionale italiana. Hanno dimenticato una sola industria più importante per Messina. Cioè? L'industria più importante che c'è a Messina. La baracca. L'industria. Applicato appieno tutta la Carta Costituzionale italiana. Rapportato a tutti i livelli, O no? al popolo, al Consiglio Grazie Comunale. tanto per la verità. La mentalità del Ci sono altre domande? Una domanda la volevo fare io, proprio inerente al decreto Salva Italia impugnato dalla regione siciliana nei confronti dello Stato italiano, appunto, per la violazione degli articoli 36, 37, 38 dello Statuto siciliano, dell'articolo 2 delle norme attuative e dell'articolo 119 della Costituzione italiana. In più, appunto, si dice che in Sicilia l'IMU non dovrebbe essere applicata per statuto e l'IRPEF non dovrebbe aumentare dallo 0,9 all'1,23%. Ora, questo ricorso mi sembra un po' strumentale, perché la Regione ricorre alla Corte Costituzionale che è un organo che non dovrebbe essere legittimato a dirimere per controversia. O sbaglio? E che possibilità ci sono che questo ricorso venga accettato? Vado a rispondere. Maestro Miano. Comincio proprio dall'ultimo. Il decreto Salva Italia ha violato evidentemente il Statuto e in una illusione legalistica l'attuale governo regionale ha impugnato queste norme rivolgendosi per avere giustizia al proprio caratteristico, che è la Corte Costituzionale. Le possibilità di successo di questo ricorso, secondo la mia esperienza, sono pari a zero. Non di meno non dà senso di tirare le dietro contro questo ricorso. Queste volte si resiste anche per dimostrare di non essere complici e quindi per un fatto puramente simbolico, per dire noi non siamo d'accordo. Però è chiaro che il difetto di tutela costituzionale dello Statuto è grande quanto una casa e che l'atteggiamento morbido che hanno avuto dal 57 ad oggi tutti i governi regionali, compreso questo, è un atteggiamento che non paga. Un atteggiamento più corretto, però, attenzione, sarebbe rivoluzionario, sarebbe considerato elettivo e la regione sarebbe commissariata dallo Stato italiano. Cosa farei io se fossi Presidente della regione? Farei un pronunziamento tipo i dittatori dell'America Latina. Direi da oggi in poi io ricuso la giurisprudenza della Corte Costituzionale, impugno davanti all'altra Corte che non c'è tutte le leggi regionali e le disatto quelle nazionali, le promulgo per come sono finché l'altra Corte non viene costituita e tiro dritto per la mia strada. Mi doterei di un apparato c'è una rottura istituzionale grave. Alla fine prenderemo i carabinieri e mi arresteremo.
Però arrestare un Presidente che difende i diritti costituzionali della regione siciliana non risolve il problema, perché questo va a carcere, si potrebbe ricandidare e essere eletto a furor di popolo, e a quel punto che si fa? Lo riarrestano di nuovo? Diciamo che c'è troppa validità da parte dei governi regionali. Nel frattempo si fa la richiesta di impeachment alla Corte di Giustizia delle Comunità Europee, perché la questione siciliana è una violazione grave del proprio stesso Stato di diritto e del proprio stesso diritto costituzionale. E si va allo scontro totale. Uno scontro che avrà dei costi. Nessun Presidente oggi ha la forza di scegliere questa strada, perché prevale il bon ton, prevale la resistenza simbolica, e finché si andrà avanti con le resistenze simboliche, aspettiamoci in condizioni di. Per quello che diceva l'amico tanto trovato, ma che c'entra la rappresentanza politica? Se è un diritto costituzionale, è un diritto costituzionale basta. E quindi di fronte al diritto e di fronte al buon Dio noi abbiamo ragione. E questo già ci mette la coscienza. Però attenzione, il diritto, anche una certa educazione positivista, ci ha illuso che cammina sulle proprietà. Il diritto non cammina sulle proprietà. Diceva il ministro degli esteri tedesco allo scoppio della prima guerra mondiale, von Moltke, che i trattati sono pezzi di carta. E anche lo statuto siciliano è un pezzo di carta. Se non c'è nessuno che ha la forza di farlo valere. Quindi c'è un problema politico che sta a monte rispetto al problema giurisdizionale. Perché ci siano dei giudici ben costituiti e perché la Costituzione venga fatta valere dal cittadino, stato trovato, che fa ricorso a un giudice sollevando la questione di costituzionalità e trova un'altra corte, o addirittura una corte costituzionale, che gli dà ragione, questo avviene solo se si vive in un mondo in cui dietro quegli interessi c'è un equilibrio di forze che consente al giudice di avere sufficiente autonomia. L'autonomia il giudice non ce l'aveva nemmeno sempre dall'altra corte. L'altra corte della regione siciliana, che tutti rimpiangiamo, non era equidistante tra lo Stato e la regione, era bilanciata a favore dello Stato. Al 64 erano 7 persone, di cui 4 erano nominate dall'Italia e 3 dalla Sicilia, non volete che decidesse. Però in punta di penna qualche cosa di quello statuto consentivano di rispettare.